E succede che un giorno, noi passiamo le domeniche a Portobadisco e io scrivo e quindi un giorno succede questo c'era un cielo che ci permetteva di vedere le vostre montagne e questa canzone che adesso vi facciamo ascoltare l'ho scritta proprio davanti alle montagne dell'Albania si chiama Ti ho portato il mare ed è una canzone che è una dedica agli amori di nascosto agli amori che non si possono dire agli amori sommersi e per questo inevitabilmente profondi Ti ho portato il mare